Pronto? Pronto? Lorena? Sono io, ce ne vieni? Sì, veramente, sì, mi sento attupata, cusciutia un po'. Sì, raffreddata, sì, raffreddata e arraggiata. Hai ragione, Gio. Sì, ce l'ho con mio marito, Salvatore. Sì, voi, diravo un nome, sì, che proprio non rende giustizia, altro che Salvatore, fu la mia disgrazia. Che poi c'è tanto un mascolazzo buono che c'erano in giro e mi va a fissare proprio con lui. No, proprio, è cretino. Ma che era cretino? Io me ne dovevo accorgere giusto il giorno del matrimonio, sì, sì. Sì, e mi potevo immaginare mai che pure mia suocera era pure parente del parrino. Sì, Gio, al momento di leggere le intenzioni, mi hanno fatto leggere una cosa, che se lo so la pensiero, c'ho la caponata sulla pelle. Sì, amo, te la voglio riferire, anzi, te la voglio leggere. Sì, sì, devi soffriggere, come ho soffritto io. Sì, aspega, ma poi tu sempre la pria, sì. Sì, aspega, te la leggo, so, stupata ricca, l'ho rì. Sì, ascuta, Gio, ascuta, Gio, io, Geneviene, prendo te, Salvatore, come mio legittimo sposo, e prometto di amarti e rispettarti, e fin qua ci siamo, di sgrasciare il bagno dopo che fai la doccia, e di pulire il salotto dopo che mangi e bevi mentre guardi la partita, di sopportare i piritoni puzzolenti sotto le coperte, di concederti l'uso del telecomando, di seminare mutande e calzini sporchi casa a casa, di pulire la tazza del water dagli schizzi disordinati di pipì, per tutta la vita, finché morte non ci separi. Cioè, Lorena, ti rendi conto? Ma mi pare che babbiavo? O riceva vero? No, è cretino, sai, battone. No, ma che era cretino, me ne doveva accorgere l'altro giorno, sì, che ha comprato questi gruppon per sparagnare, sì, un viaggio, sì, una settimana a Barcellona, 200 euro a persona. Conviene, penso io, a tupatarie, che è una settimana a Barcellona, pozzo di gatto, che ancora voglio morire. Ehi, cretino, rose e rosso è per me, ho sognato stasera. Signore, scirose e rosso, mi posso solo un sonnare, perché mio marito mi porta solo a crisantemi, perché mi volessi venire molto. Ehi, cretino, Ma il mio cuore lo sa cosa voglio da te Ehi, cretino!